Ciao ragazzi, bentornati su Wikos, io sono John Mira e oggi continuiamo con la rubrica di Guilty Pleasure. Nell'episodio di oggi parliamo di Ultraviolet del 2006. Ecco qui l'opera che poteva essere il ponte fra i live action e gli anime. Eh sì, perché credo che era proprio questa l'idea di Ultraviolet, perché se vedete la trama, i personaggi, la protagonista, i nemici, i costumi e le scenografie, tutto sembra un grande anime, ma con attori in carne ed ossa. Ma purtroppo non gli è andata bene. Questa pellicola narra che in un mondo futuristico la nostra protagonista Violet ha una forza sovrumana ed è una dei cosiddetti infetti. Combatte il governo e si ritrova a proteggere un bambino, e forse quest'ultimo è la soluzione ai conflitti tra i ribelli e le persone al potere. Il film è scritto e diretto da Kurt Wimmer, secondo me un buon sceneggiatore, e arrivava fortissimo dopo che ha diretto e scritto il precedente Equilibrium, perché Equilibrium è diventato un cult. Era dark, vestiti, fotografie, scenografie, tutto scuro, quasi assenza di colori. Faccio presente questo perché Ultraviolet è l'opposto. Visivamente è pieno di colori sgargianti e tutta l'opera è molto vivace. Basti vedere la protagonista Violet, i suoi vestiti e i suoi capelli cambiano colore, e la nostra eroina è interpretata da una perfetta Milla Jovovich, che ormai voleva fare action movie e stante continuamente dopo la saga di Resident Evil, e devo ammettere che Milla è brava in queste opere. Negli scontri corpo a corpo è sempre bellissima e ha uno sguardo glaciale. E quando questo film uscì al cinema, tutti i sostenitori di Wimmer, me incluso, ci aspettavamo un altro cult, e nonostante la produzione si sia impegnata a fare qualcosa che restasse nella testa degli spettatori, purtroppo qualcosa non ha funzionato. Eh sì, perché i personaggi sono quasi tutti stereotipati, tutta la storia sa di già visto, e alcuni colpi di scena, se così possono chiamare, sono prevedibilissimi. E addirittura qualche sequenza sfiora il ridicolo e i dialoghi non aiutano l'operazione. E ci mettiamo pure gli effetti visivi, che già per l'epoca sembrano vecchi. Ma c'è un ma. Il film ha delle idee visive, coreografie nelle scene action e costumi non male. E la fotografia a volte è sperimentale. Con un buon montaggio alcune cose le salviamo. Faccio presente della fotografia perché per l'epoca si è voluto utilizzare una tecnica che ammorbidisse molto tutto, anche gli attori. Infatti luci, colori e make-up fanno sì che tutti i personaggi sono quasi delle bambole. Diciamo che era una specie di prova per l'epoca, e questo sperimentare ha aiutato la regia di Kurt Wimmer, perché alcuni momenti sono alti, ma sono alti soltanto in alcune sequenze movimentate. A fianco a Milla Jovovich ritroviamo William Fichtner, un uomo che ha fatto 2000 pellicole. Forse la cosa che rimarrà più in testa allo spettatore dopo la visione è l'ottima colonna sonora di Klaus Badel. Basti vedere i bellissimi titoli di testa del film, con copertine di manga mixati con un'ottima colonna sonora. Come per dire, intanto nelle puntate precedenti di Ultraviolet, e quella parte è molto ispirata. Diciamo che i migliori lati tecnici li troverete infatti nelle sequenze d'azione. Come detto, ci sono alcune idee come un inseguimento con una moto sulla parete di un edificio. Tutti questi aspetti visivi che rendono molto cartoonesco il film, ma purtroppo i lati negativi sono di più dei lati positivi, ecco. Per me questo film infatti sicuramente non è un capolavoro, è stato in parte dimenticato da tutti, ma diverte abbastanza, e ho notato che spesso si fa il confronto con un altro film dei primi anni 2000, Ion Flux con Charlize Theron, perché sono film che vogliono soddisfare gli spettatori amanti di manga e anime, ma non è un'operazione facile e puoi finire nel ridicolo. E anche per oggi è tutto. Seguite Wikos su tutti i social: Facebook, Instagram, X, YouTube, Twitch. Io sono John Mira e ci vediamo al prossimo episodio. Ciao!